1, 2, 3, Siusi Patrizia News. Vai. Scusa, ma cosa stai... è sbagliato quel testo lì, è un altro. No, guarda che è il tuo che è sbagliato. Ah sì? Ho sbagliato io? Sì. Ah sì, va bene, scusa. Va bene. Andiamo, vai. Vado. Il Bhutan, noto per aver introdotto l'indice di felicità nazionale lorda, no? È bella questa cosa. Il Bhutan era sempre stato chiuso al turismo, si faceva pagare, eccetera, per entrare. Adesso sta realizzando un'altra cosa molto ambiziosa, la prima città della consapevolezza. Servirebbe a te. Vabbè, la consapevolezza, situata al confine con l'India, come sapete, il Bhutan, Sì. si chiamerà Gelepu, Sì. Mindfulness, cioè mente piena, insomma, City, e sarà una città completamente ispirata ai principi buddisti. E quindi appunto alla sostenibilità ambientale, alla meditazione, ci saranno percorsi ciclopedonali, eccetera. Insomma, l'obiettivo è quello, diversificare l'economia, creare lavoro e arginare l'immigrazione giovanile, che purtroppo anche lì. E comunque ospiterà 1 milione di persone, è quello. Il Bhutan che era chiuso adesso si apre, ma per vederla ci vorrà ancora 21 anni. 21 anni. Sì. Nel frattempo un'altra notizia che riguarda altri luoghi e non è una bella notizia. No. Ho letto un articolo di Marta Merlini su Art Tribune dove si sottolinea che le nostre città si stanno disneyficando. Cioè, in pratica, città come Parigi, Milano, Londra, New York si trasformano in una scenografia spettacolare, da consumare praticamente, no? Devono diventare friendly, glamour e cose di questo genere, però si perde l'autenticità. Sì, perché diventa tutto spettacolo, appunto, per fare una fotografia, per fare un selfie e basta. Questo purtroppo è un vero problema, cioè la commercializzazione delle nostre strade. Come turisti dobbiamo preoccuparci di questo fenomeno. È interessante, va ragionato su questo. Le città non si devono mettere in posa per essere appetibili al turismo. Ragioni dopo, adesso vai avanti a leggere la prossima. Un'altra notizia su Travel Non Stop, dove potete rivedere anche il nostro TG del turismo. C'è Natale anche sulla ferrovia Vigezzina-Centovalli, che collega l'Italia e la Svizzera, offrendo una comoda alternativa per raggiungere eventi natalizi di quella zona. Tra le tappe principali c'è il mercatino di Natale di Santa Maria Maggiore e i mercatini di Domodossola, bellissimo, e Winterland o Locarno, ecco. E quindi con una pista di pattinaggio e spettacoli fino al 6 gennaio. Insomma, sono disponibili biglietti speciali per chi vuole. Andate su Travel Non Stop. Una novità dall'Università di Verona. Nasce un sistema museale di Ateneo, cioè in pratica un museo diffuso. Raccoglie opere d'arte contemporanea e le colloca in diverse sedi universitarie. C'è stata anche un'importante donazione che ha dato spessore a tutto questo, donazione della collezione Agi Verona. Tra le sedi principali dove sono ospitate queste opere d'arte, il Polo Santa Marta e la Provianda. Quindi uno va a Verona e va a vedere queste mostre. Sì, gira di qua e di là. E là? La cosa interessante è appunto rendere l'arte accessibile a tutti, metterla in posizioni strategiche in modo che si integra con l'estetica della città. Tomo. È come il discorso che faceva prima sulla disneyizzazione. È il contrario però, della disneyizzazione, bravissima. Pensionati per caso! Pensionati per caso. Allora, parliamo di bonus viaggi per gli over 60. Parliamone. Sì, parlane, sta calma. In tutta Italia sono attive le agevolazioni locali per incentivare la mobilità. Sconti sui treni fino al 60%, su Italo e Trenitalia, e riduzione del 20 e il 50%, si dipende, sugli abbonamenti ai mezzi pubblici urbani. Beh, dai, approfittiamone, vedi che bello poi essere pensionati, cioè over 65, poi over 65 si va dove si vuole, cioè
over 65. A Fidenza poi adolescenti. niente, a Fidenza poi sono stati inventati i taxi sociali per gli over 65 che hanno magari qualche difficoltà. Insomma, vai con gli sconti per gli over 65. Una cosa importantissima, nel 2025 potrebbe arrivare il bonus mobilità anziani. Sarà il caso che si diano un attimo da fare, perché quanti ce n'è appunto di over 65 al mondo, con dei trasporti dedicati ai nuovi fondi regionali per migliorare l'autonomia degli over 65. Aspettiamo con speranza. Vabbè, d'accordo. Senti, a proposito, che ormai siamo quasi a Natale, l'avete capito benissimo. Sì, anche dai... le luminarie hanno cominciato ormai da quasi un mese. Senti, però te l'ho sempre detto che i colori dovrebbero essere, cioè tu sei un rosso arancio, io sono un rosso bordeaux. Io me l'ho messo rosso perché è vicino il Natale. Anch'io, però insomma dobbiamo metterci d'accordo. Non siamo in sintonia, ma questo si sapeva. Un consiglio. Allora, ci sono tanti appuntamenti per il Natale, ma un consiglio è partecipare all'evento Isole di Luce. Siamo alle isole Borromee nel Lago Maggiore. Allora c'è questa cosa che si illumina l'isola Bella e l'isola dei pescatori fino al 12 gennaio. Che bello! Ogni sera dalle 16:30 a mezzanotte luci, videomapping e tutta una serie di effetti che trasformano il lago in uno spettacolo artistico. E adesso viaggiatore seriale a Sarajevo. Seriale, ma monomaniaco. Cioè lui praticamente nei fine settimana fa migliaia di chilometri per andare in un posto e dire io ci sono stato. Non è vero che lui va e poi commenta e dice guarda il più possibile. È un modo per poter viaggiare anche nei weekend, però non solamente sotto casa. Vabbè, viaggiatore seriale. Ciao Siusi, oggi sono a Sarajevo, la capitale della Bosnia ed Erzegovina, una città che porta i segni della sua storia complessa e multiculturale. Il cuore pulsante è la Bash Charshia, l'antico bazar ottomano, dove possiamo ammirare la fontana Sebil, simbolo della città. Salendo verso il bastione giallo, si gode di una vista panoramica mozzafiato. Da non perdere, la moschea Gazi Husrev Beg, uno dei migliori esempi di architettura islamica nei Balcani, mentre la cattedrale del Sacro Cuore riflette l'anima cattolica della città. Passeggiando lungo il fiume Miliazka osserviamo i numerosi ponti, tra cui quello latino, che collegano le sue rive. Sarajevo è davvero una città di incontri tra culture e religioni, ma il weekend sta per finire e si è fatta l'ora di tornare in Italia. Va bene, grazie al viaggiatore seriale. Insomma, Sarajevo, Alessio Cantarella. È molto importante avere intravisto Sarajevo. Allora, cosa si sono inventati per promuovere i sequel del film Il Gladiatore? Riguarda anche noi turisti, vabbè, perché no, dai. in maggio... No, dai, non dirmelo. Sì, te lo dico. No. Allora, praticamente tirano su dei gruppi di 16 turisti per volta, li selezionano e questi 16 turisti avranno l'opportunità di partecipare a una rievocazione storica dei combattimenti tra i gladiatori. Cioè li fanno combattere. All'interno del Colosseo. No, dai, li fanno combattere. Che in questa occasione si apre al pubblico anche dopo il tramonto. Quindi sono tutti vestiti da gladiatori, assaggiano i cibi ispirati all'antica Roma, devono combattere, speriamo che non si facciano male. E vabbè, insomma. E ci sono anche i leoni, le tigri e tutto? Non è previsto. Va bene. Comunque, questa bella idea è organizzata da Airbnb con il parco archeologico e Paramount Picture naturalmente. Fantastico, va bene. Dai. No, allora, che è carina, dai. Sì, ma insomma, adesso andremo a vedere, è fuori di testa. Sarebbe carina. Alla prossima. Alla prossima, ciao. Andiamo a combattere anche noi. No. E attenzione, troverete da ora in poi sulla 7.it al link qua sotto i misteri del Rinascimento, il mio viaggio tra le ville Medice.